No, un click. Modalità un tempo. Ah! Ah! Aprilia RS 425. Questa qui è la centralina aggiuntiva. Ok. Questa è collegata al turbo. Queste sono resistenze. Perché i LED, ricordatevi che si accendono con la resistenza da 220 ohm. Ok. Da qui parte l'impianto. Ok. Qui c'è un tubo, non lo vedete, che è collegato al turbo. Qui c'è la manopolina. Ok. Un click. Ma fermo che si rompe, Un click, modalità due tempi. No, un click. Modalità un tempo. Ah! Ah! Poi fai doppio click e ritorna a quattro tempi, tranquilla, no? Così quando ti ferma il carabiniere, minchia, la moto è a posto, senza lo specchietto, senza le frecce, senza la carena, ma è a posto perché quattro tempi, no? Mica arrivi, fermo il semaforo, fai il garello contro lo scooter 250. Cazzo, ti dà la merda pure lo scooter 250. Oh, c'è stato giovedì che ha piovuto a scuola. Andiamola bene. Sono andato dal prof di motoria e faccio: prof, mi serve un sacchetto dell'immondizia. Mi guarda e fa: che cazzo ti serve? Dopo le spiego. Allora vado, il prof pensava che avessi la moto dentro scuola. Vado bello, cancello principale della scuola, me ne esco con sto sacchetto del caffè. Vado e gli metto il sacchetto, sembrava la moto degli zingari. Tutto qua coperto col sacchetto, la targa. Esco fuori da scuola, bello, tiro via il sacchetto, lo butto per terra perché fanculo l'inquinamento. Fanculo l'inquinamento. Che sono partito, inizia a piovere. Mi è entrata tutta l'acqua dentro. Nah. Aprilia RS 425. Modello questo qua mi sembra del 2016, quattro tempi ovviamente, è di un mio amico e oggi porterò il video test prova, chiamatelo come volete insomma. E piccolo accorgimento, è giusto non funzionante più di tanto questo freno ed è giusto un po' già grattata di suo, questa qua è un po' vissuta, ecco. Ma saliamo in sella e proviamo un attimo a vedere com'è, tra due tornanti stretti e qualche curva forse un pelo più larga. Motore che allunga tanto, più dell'Euro 5, perché se voi sapete noi due in teoria abbiamo sulla carta circa lo stesso motore, però le centraline sono con delle limitazioni diverse e devo dirvi che in accelerazione si sente che è molto più libera questa qua della mia. Adesso proviamo un po' a vedere com'è in discesa e poi vi dico la mia. Bellissima. Ragazzi, vi devo dire, allora sarò io abituato tanto al motard
ma è una moto che vi fa stancare gli avambracci un sacco. Considerazioni finali di questo breve video. Aprilia RS 425 devo dire che è tanta roba, ve la consiglio se vi piacciono le sportive. Anche a me che vengo dal Motarda per fare curve è stupenda, più veloci sono meglio è, allunga tanto e nulla, ci becchiamo nel prossimo video.